Musica Ah no, niente più maestra, non è possibile Ah no, come ha potuto trattarmi così? Ho bisogno di qualcosa di nuovo nella mia vita Ah, una super idea Ma no, non mi sorprende Farò un cambio di log Che poi tornerò a scuola Allora, il primo passo è cambiare acconciatura E magari il colore di capelli E poi sarà una nuova persona Perché non si apre? Ah, bisogna spingere, ok? Buongiorno, bisogna dire qualcosa di nuovo Molto nuovo e bello Benvenuti qui al nostro salone di parrucchieri Non l'ho mai vista qui Avete un appuntamento? Come? Un appuntamento? Sapete chi sono? La maestra di matematica? Sì, ok, maestra Sì, veloce Su, su Ok, aspetta Potete essere contenta che non ci sia ora nessuno Per favore, si muova, ok? Come posso aiutarla? Cosa avete pensato? Voglio cambiare totalmente Non che non sia bello, ok? Sono la più bella di tutte Ok, anche la mia sorella Comunque voglio essere totalmente diversa Ok, va bene Allora incomincio a lavare i suoi capelli E poi posso tagliarli E sì Oh, i suoi capelli sono molto crespi Ah, piano Ma non è tanto Se ne occupa? Non ne ho bisogno Sono bellissimi Oh Bene Allora, ho già un'idea Sì, allora Prego Oh, ma quanto ci vuole Insomma Ma che salone è questo? Oh, non sono E non sono dei parrucchieri Mai Non lo so Veloce Ehi, calma Veloce Oh, ma come siete maleducata Un attimo Come sono? Oh, oh, oh Sembra, sembra lo zio Oh, vabbè Ok, sembro diversa Molto bene Ecco, prego E noi soldi Non tornerò mai più Perché non è stato un buon lavoro Quello che avete fatto Però devo pagarla Prima che voglio pagare la polizia Ciao Bene Nuovi capelli Check Ora ho bisogno di un nuovo outfit Benvenuta qui alla nostra boutique di moda Posso aiutarla? Oh, se ho bisogno di aiuto Certo che ho bisogno di aiuto È qui apposta o no? Che cosa fa? Sennò tutto il tempo Lavori o no? Mi aiuti Sì, certo Veloce Di cosa ha bisogno? Abbiamo dei bellissimi vestiti Le piace? Oh, cerca di vendermi cose di vent'anni fa Non lo metto È la nuova collezione in verità Ma C'è un suo E questo non è qualcosa per lei? Oh, sì Questo sì Quello voglio averlo Sì, sì, sì Lo prendo già da solo, ok? Oh, lei ci mette davvero troppo Mi scusi? Sì, certo Faccia da sola Non c'è problema Oddio Oh, sì Fantastico Sembra una modella Ma lo sapevo anche prima Se posso un attimo Inbischiarmi No È un pochino più piccola Cosa? Ha bisogno di una taglia in più Ma non ce l'abbiamo Oh, ma stia zitta Lei non ha la più polida idea Non ha la più polida idea Di modo, di cose belle Oh, e questa polsa La prendo Normalmente direi Per favore torni presto Ma Insomma Sono sicura che non la vedrà mai più Oh, ma che negozio era quella Non ci tornerò mai più E ora Si va a scuola Devo tornare a lavorare Spero che non mi riconosca Con questo outfit E con questi capelli Oh, la peggiore cliente Che io abbia mai avuto Oh, pazzesco Oh, ok Allora è andata di nuovo Un'altra insegnante Doveva andare Ma ora come faccio A sistemare tutto Con il personale Buongiorno Ho sentito che avete bisogno Di insegnanti Sì, esattamente Ci spia Da dove arriva Chi siete? Avete un appuntamento? Oh, mi scusi Sono la signora Schlobega Buongiorno Signora Schlobega Sono il preside Vuole presentarsi da me O perché siete qui a scuola? Sì, esattamente Io vorrei Candidarmi qui Come insegnante Perché sa Sono la migliore di tutte Bene Allora le dico Benvenuti qui La nostra scuola Da Playmobil City La nostra scuola elementare Oh, sì Funziona Non mi riconosce Ma questo faccio così bene Dovrebbe riconoscersi Ma vabbè Oh, sì, sì È il momento giusto Prego Siete un attimo E passiamo a parlare Allora Signore Non ho a che fare Ma penso che Questi capelli Sano davvero fantastici Oh Ma grazie Professore Le hai avviato una mail? Oh, sì Lo vedo Oh Ma che belle note Finora L'ho detto Che sono la migliore insegnante Non hai sentito? Max Max, posso parlare un attimo con te? Oh Sono occupato Arrivo dopo Harry No, rimani pure qui Vieni, vieni Che c'è? Oh, si parla dell'ora d'inglese Davvero Troppo, troppo Non ce la facciamo quest'anno Non ce la facciamo Ciao Harry Io sono la signora Schloberg Sono la nuova maestra qui E ovviamente Potrei aiutarti anche in inglese Se vuoi Oh, no Questa è francese Oh, ciao Il mio nome è Fra Schloberg Ma Max Cosa ci fa questa di nuovo qui? L'abbiamo mandata via Un paio di giorni fa Harry Ma cosa stai dicendo? È una nuova insegnante Non è mai stata qui E ha delle note fantastiche Ci aiuterà di sicuro avanti Max, Max Sei per caso impazzito Hai dei salami sugli occhi E quella di matematica Di prima della classe di Anna E, e, come scusa Harry, ho sentito Anna, no Non la conosco Però non mi sembra un bel nome Un nome orrendo Max, per favore Guarda l'ok Hai cambiato forse i capelli Ma l'outfit Ha messo solamente sopra una giacca E lei, e lei E la voce La si riconosce? Allora Harry, Harry Siete molto molto carino Ma siete molto maleducato Eh, non parlo più con lei E quindi Me lo dà il posto Oh, Harry Hai ragione Come ho fatto a non accorgermi Ma non pensavo che Oh, no Oh, no Io pensavo di avere una nuova insegnante Io Sono Io No Ehi, per favore Ora se ne va fuori Subito Dal mio ufficio E dalla scuola Se la vedo un'altra volta qui Chiamo la polizia, ok? Oh, no Era il piano fantastica Tutta colpa tua Tu Colpa tua Eri Enzo Oh, io volevo lavorare a questa scuola Ma ora Ora non funziona più Oh, ci è mancato poco Ci è mancato poco Non l'avremmo potuto fare ai bambini Ah, sono la migliore insegnante